Risultato ad occhiali tra San Zaccaria e Vittorio Veneto. Nel primo tempo sono le ospiti ad avere l'occasione più nitida, ripresa di marca biancorossa. Siamo stati un po' sfortunati, però non possiamo, 90 minuti avere 2 o 3 occasioni, dobbiamo essere più bravi, gestire meglio la partita e fare quello che proviamo in settimana. Sapevamo che comunque San Zaccaria era una buonissima squadra e l'ha dimostrato oggi. Noi ci abbiamo messo il cuore e siamo riusciti a strappare questo pareggio anche alla fine, dove comunque abbiamo sofferto. Pronti via ed il Vittorio Veneto si divora il vantaggio e il terzo quando Cesotto si invola verso la porta avversaria, il suo tiro si stampa sul palo, Zanone non imprima la palla alla giusta forza permettendo a Tampieri la parata. La risposta del San Zaccaria è in una bordata di Galletti al 15°, deviato ottimamente in angolo da Reginato, ripresa più vivace, al 52° Pugnali crossa per la corrente allungato che in girata acrobatica trova pronto il portiere. L'11 di Fattorele preferisce difendersi per poi ripartire di rimessa ma non impensierisce Tampieri. Brividi invece per le ospiti quando sulle diagonali di Longato Reginato si allunga ma non trattiene la sfera, arriva in corsa Petralia che supera il portiere ma non da Rosse che salva sulla linea di porta. Nel recupero il San Zaccaria pareggia il conto dei Legni, la punizione di Tucceri Cimini centra la traversa, finisce 0-0 con il Vittorio Veneto che conquista il secondo pareggio consecutivo ed il San Zaccaria con la testa già al derby contro Riviera di Romagna. Secondo me il pareggio è giusto, complimenti anche al San Zaccaria che abbiamo fatto una partita secondo me abbastanza buona. Sarà una partita tosta, dovremo cercare di entrare subito con la testa, non far come oggi e cercare di sfruttare le occasioni che ci vengono e di portare a casa i 3 punti.